E' nostra consuetudine celebrare qui il giorno dell'indipendenza degli Stati Uniti. Purtroppo quest'anno non è stato possibile, però siamo onorati di poter ospitare il Ministro Di Maio e il Segretario di Stato Blinken per commemorare il 4 luglio nello spirito di amicizia fra i nostri paesi. Thank you. And the 4th of July is, of course, our most special day. It's when we celebrate our independence, but we also celebrate the countries that have been with us from the very start as our closest partners and allies. And, of course, Italy is just such a friend. And we have bonds of friendship that go back and that connect us in so many different ways, culture, people to people, and, of course, a shared set of values. And especially now, the United States and Italy are reaffirming our commitment to democracy, to freedom, and are joined together in hoping and working toward the prospect that more people around the world can enjoy the benefits of democracy and of freedom. And in that effort, in that work, Italy and the United States are the closest of partners. Thank you, Mr. Secretary. Mr. Minister. Grazie, signor Ambasciatore, signor Segretario di Stato, caro Tony, per me è un onore poter celebrare insieme l'anniversario dell'adozione della dichiarazione di indipendenza degli Stati Uniti. Abbiamo costruito un'alleanza tra Italia e Stati Uniti sulla condivisione dei valori e su scambi proficui tra i nostri due popoli. vorrei augurare, in nome del popolo italiano e in nome del governo italiano, il mio miglior augurio di prosperità per il popolo americano e per lei, signor Segretario di Stato. God bless America. Thank you, Mr. Minister. Now it just leaves one more thing to raise the glass. Non ci resta che alzare i calici. Viva l'Italia. Viva gli Stati Uniti. Cheers.